Amiciere, saluto al Duce! Amiciere, voi avete l'onore e il privilegio di ospitare nel vostro mare le forze navali dell'Italia fascista. Amiciere, questo è un privilegio che vi impone dei particolari doveri. Amiciere, noi fumo grandi quando dominammo il mare. Amiciere, Roma non poteva arrivare all'intero prima di aver schiacciato la potenza marittima di Cartagine. Amiciere, perché il Mediterraneo, che non è un oceano e che ha due sbocchi soli vigilati d'altrui, perché il Mediterraneo non sia il carcere che umilia il nostro vigore di vita. E se lo mani in questa Europa in chiesa e tormentata, che non trovo perché forse non posso trovare, la base del suo necessario assestamento, la grande campana suonerà a martello, è certo che tutto il popolo italiano, dai picchi nevosi delle Alpi, alle contrade siciliane e sarde, tutto il popolo italiano risponderà. Sarà pronto a compiere i sacrifici necessari e ricordatevi, o camicie nere, che se questo sarà, io sarò alla vostra testa.